Ma alla fine dell'anno è tempo di bilanci e di propositi. Il bilancio del 25 è un anno straordinario che ha visto appunto Gorizia capitale europea della cultura nell'insegna del confine, inteso non più come muro ma come luogo di incontro e di prospettiva per il futuro, e il prossimo anno dovremo portare avanti questa importante missione della cultura, ma nel contempo anche prepararci ad un'altra sfida, quella di Pordenone, che nel 27 sarà capitale italiana della cultura. Tempo di bilanci, tempo di riflessioni per capire cosa è stato fatto bene e cosa ancora è da fare. Un 2025 che ha visto Gorizia indossare l'abito elegante quale capitale europea della cultura, annata che si sta concludendo in maniera eccezionale con la mostra Confini, e Pordenone, eletta a marzo come capitale italiana della cultura 2027, un grande anno per il Friuli Venezia Giulia. Ed è un binomio questo delle capitali della cultura che non ha precedenti né in Italia né in Europa, a dimostrazione dell'ottimo stato di salute della nostra regione nel campo della cultura in questo periodo. Ci sono grandi aspettative per Pordenone? Ci sono grandi aspettative e sicuramente verranno realizzate, perché appunto il vantaggio del Friuli Venezia Giulia è quello di poter contare su tanti operatori culturali di altissima qualità che garantiscono il successo di qualsiasi, anche le più ambiziosi, iniziativa che venga programmata, e quindi lo garantiranno anche di Pordenone, capitale italiana della cultura. Sarà una capitale che saprà sorprendere.